Oh, non sono che un povero negro e di un favore ti prego. Io non faccio favori a nessuno, figuriamoci se ne faccio a te. Ma il Signore ti è naggando anche i negri che hanno pianto. È tanto piacere. Oh, Santidio, mi fai dipingere in santa pace nelle chiese per le candele accese? Ma io non sono che un povero negro. Scorciante e deficiente. E di un favore ti prego, tra gli angeli ti prego, metti un angioletto negro. Che? Tra gli angeli ti prego, metti un angioletto negro. Ma? Ma il Signore ti è naggando anche gli angeli che hanno pianto. Io no, va bene? Vittore? Vittore? Tu disprezzi il mio colore? Sì! Non mi metti l'angioletto negro, no? No, e poi no. Piuttosto faccio un arcangelo giapponese, un cherubino indiano ma un angioletto negro, no! Capito? Parliamo! Vittore? Se non te ne vai ti faccio mangiare il pennello, ti faccio! Fuori! Non sono che un povero negro, ma di leggere lettera, prego. Non sono che un povero negro, ma di leggere lettera, ma di leggere lettera, prego. Ah! È chiusa! Si è visto! Sono l'onorevole Mattei. Il negro, l'attore della presente, mi è stato segnalato dalla direzione petrolifera irachena. È pertanto un favore, le chiedo. Tra gli altri angeli, la prego, metta un angioletto negro. Vittore? Cosa c'è? T'ho fregato!